In auto, come ogni giorno di lavoro, l'uomo percorre la stessa strada di periferia. Imponenti caseggiati, scatole grigie tutte uguali, fiancheggiano l'asfalto. È il suo compleanno. Forse per questo riflette tanto. Pensa ai suoi 50 anni, a giacca e camicia strette perché è ingrassato, ai colleghi d'ufficio a cui non dirà che è la sua festa. Si chiede quante persone abitino in quei palazzi e tenta un calcolo approssimativo fra piani e finestre, ma la mente si perde. Qualcuno sarà felice lì dentro? O il fatto di abitarvi toglie in partenza ogni possibilità? Un leggero sentimento di gratitudine per la sua casa di paese, isolata, si insinua tra le lamentele quotidiane per il viaggio di pendolare. Per la stanchezza, per la sua vita da single, per il deficiente di turno che proprio in quel momento gli taglia la strada. Frena! Scala la marcia. Lo sguardo sfiora sull'autoradio. Da un po' di tempo mantiene la promessa fatta a se stesso di non ascoltare le notizie del mattino per salvaguardarsi il fegato. Ma la tentazione prevale. Accende. Meno male. Le previsioni meteo sono buone, anche se si possono sempre sbagliare. Traffico intenso ma scorrevole. Entra in città. La solita confusione. Semaforo rosso. Ne approfitta per scorrere i canali. Una rapida sequenza di note lo blocca. Gli sembra di riconoscerle. È verde! Riparte! Rughe profonde gli segnano la fronte. Cerca qualcosa. Un ricordo. Lo trova. Lui, bambino, gira la manovella in una specie di organino in cui entrano strisce di carta forata che producono una melodia da indovinare. E il musichiere, sì, si chiamava il gioco. Quel brano, il Carnevale di Venezia, lo scopriva sempre allora e lo riconosce anche adesso, suonato da un violinista. Altro semaforo rosso, dalla sosta prolungata. Ma stamattina l'uomo ne è contento, può ascoltare la musica, si rilassa. Guarda dal parabrezza e dal finestrino a sinistra. All'improvviso, musica e immagini si sovrappongono, come in un film. Le auto sfilano veloci in accordo con le note. I passanti frettolosi sul marciapiede di fianco sembrano delle comparse con l'allegra sonora in sottofondo. Un ragazzo in motorino passa di lato. Una ragazza coi libri sotto braccio e la borsa tracolla. Gli acuti del violino li accompagnano. Una saracinesca si alza in una sequenza di pause e suoni con uno stacco finale. L'uomo è invaso da quella trasformazione. Il caos cittadino diventa sinfonia. La vita intorno si fa musica. Un sibilo lieve del violino chiude il brano melodico. L'auto riparte. La frequenza viene disturbata e l'uomo spegne l'autoradio. Si sente affascinato. La realtà non è più così ostile. È armonia incomprensibile.